saggezza dei divieti. Capitolo 2 Al-Baqarah, versetti 172-173. O voi che avete creduto, mangiate delle cose buone, cioè le citek che vi abbiamo fornito, e siate grati ad Allah, se è davvero Lui che adorate. Egli vi ha proibito solo animali morti, sangue, carne di maiale e ciò che è stato dedicato ad altri che ad Allah. Ma chiunque sia costretto dalla necessità, né desiderandolo loc, né trasgredendo il suo limite, non c'è peccato su di lui. In verità, Allah è perdonatore e misericordioso. Quando Allah, l'Eccelso, chiama i credenti nel Sacro Corano, la sua chiamata è spesso collegata all'attualizzazione della loro affermazione verbale di fede. Questo perché un'affermazione verbale di fede senza azioni ha molto poco valore nell'Islam. Le azioni sono la prova e l'evidenza che si è tenuti a ottenere in modo da ottenere ricompensa e misericordia in entrambi i mondi. Capitolo 2 Al-Baqarah, versetto 172. O voi che credete, mangiate le cose buone, cioè le citek che vi abbiamo fornito, e siate grati ad Allah. Nella sezione precedente dei versetti, Allah, l'Eccelso, invita tutta l'umanità alla sua obbedienza sotto forma di ottenimento e utilizzo di ciò che è lecito e puro. Capitolo 2 Al-Baqarah, versetto 168. O uomini, mangiate tutto ciò che è lecito e buono sulla terra. I versetti principali in discussione chiariscono che tra gli uomini solo coloro che credono veramente in Allah, l'Eccelso, rimarranno fermi nell'ottenere e usare ciò che è lecito e buono. Si può quindi valutare se sono considerati credenti agli occhi dell'Islam osservando se adempiono o meno a questo comando. Inoltre, nel caso dei credenti, Allah, l'Eccelso, non menziona il lecito e invece menziona solo cose buone. Ciò indica che solo un vero credente eviterà di ottenere e usare l'illecito, poiché questo specifico comando è stato omesso nel caso dei credenti. Quindi se una persona che afferma di essere musulmana ottiene e usa l'illecito, è un chiaro segno che non è considerata un vero credente agli occhi dell'Islam. Questo perché il fondamento esteriore dell'Islam è ottenere e usare ciò che è lecito. Se questo fondamento esteriore è corrotto, allora tutte le cose che una persona fa saranno corrotte. Omettere la parola lecito e mantenere la parola buono indica anche che le uniche cose veramente buone e pure in questo mondo sono ciò che Allah, l'Eccelso, ha decretato come lecito per le persone. Capitolo 7 Al-Araf, versetto 157. Rende lecito per loro ciò che è bene e proibisce loro ciò che è male. Poiché Allah, l'Eccelso, solo ha creato l'universo e tutte le cose in esso contenute, solo Lui è colui che sa meglio di chiunque altro cosa è bene per una persona e cosa è male per lei, anche se questo non è ovvio per lei. Ad esempio, molti degli effetti negativi dell'alcol sul corpo e sulla mente umana sono stati recentemente scoperti attraverso la ricerca scientifica, anche se Allah, l'Eccelso, lo ha proibito oltre 1400 anni fa. Capitolo 2 Al-Baqarah, versetto 172. O voi che avete creduto, mangiate delle cose buone, cioè le citek. Un musulmano deve anche sforzarsi di guadagnare e consumare ciò che è puro e sano. Ecco perché il santo profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui, ha consigliato in un hadith trovato in Jami' at-Tirmidhi, numero 2380, che una persona dovrebbe assegnare un terzo del proprio stomaco al cibo, un terzo al bere e il terzo rimanente all'aria. Ciò si ottiene al meglio quando si smette di mangiare e bere prima di raggiungere la sazietà e se si è invitati a un altro pasto si può prendervi parte senza allertare gli altri che si è già mangiato prima. Poiché mangiare troppo e mangiare in modo non sano porta a innumerevoli problemi mentali e fisici, chi ottiene una dieta equilibrata e sana, come prescritto dall'Islam, farà grandi passi verso il raggiungimento di uno stato di equilibrio di mente e corpo, che a sua volta porta alla pace della mente. Mentre chi non riesce a mangiare in modo equilibrato e sano, e persino ottiene e consuma ciò che è illegale, otterrà uno stato mentale e fisico squilibrato che porta a innumerevoli malattie mentali e fisiche. Capitolo 2 Al-Baqarah, versetto 172. O voi che avete creduto, mangiate delle cose buone, cioè le citek.
In generale, questo ricorda anche ai musulmani di attenersi strettamente agli insegnamenti dell'Islam invece di seguire altre cose, come le proprie opinioni, pratiche culturali o fonti di conoscenza religiosa diverse dalle due fonti di guida, il Sacro Corano e le tradizioni del Santo Profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui. Più si agisce su altre fonti di conoscenza, meno si agirà sulle due fonti di guida, il che a sua volta porta a una cattiva guida e a uno stato mentale e fisico malsano e squilibrato. Questo è uno dei motivi per cui il Santo Profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, ha avvertito in un hadith trovato in Sunan Abu Dawud, numero 4606, che qualsiasi questione che non sia radicata nelle due fonti di guida sarà respinta da Allah, l'esaltato. Allah, l'eccelso, ricorda poi a tutti i musulmani che ogni cosa terrena che possiedono è stata creata e concessa loro da nessun altro che Allah, l'eccelso. Capitolo 2. Al-Baqara, versetto 172. O voi che credete, mangiate le cose buone, cioè le cite che vi abbiamo provveduto. È fondamentale ricordare che in questo mondo tutto ciò che è stato concesso a una persona è solo un prestito, non un dono. Proprio come tutti i prestiti, il prestito concesso da Allah, l'eccelso, sotto forma di benedizioni mondane, deve essere restituito a Lui. Ciò si ottiene quando si usano le benedizioni mondane che sono state prestate in modi graditi ad Allah, l'eccelso, come delineato nel Sacro Corano e nelle tradizioni del Santo Profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui. Colui che ripaga correttamente il prestito riceverà pace mentale e successo in entrambi i mondi. Capitolo 16. An-Nahl, versetto 97. Chiunque compia il bene, sia maschio che femmina, mentre è credente, certamente gli faremo vivere una buona vita, e certamente daremo loro la loro ricompensa nell'aldilà, secondo le loro migliori azioni. Mentre colui che non riesce a ripagare il prestito ad Allah, l'esaltato, affronterà una penalità, proprio come le persone che non riescono a ripagare i loro prestiti terreni affrontano una penalità. Le stesse benedizioni che possiedono diventeranno una fonte di stress, miseria e problemi per loro in entrambi i mondi, anche se vivono momenti di divertimento e intrattenimento, poiché non possono sfuggire al controllo di Allah, l'esaltato. E la penalità dell'aldilà è ancora più amara. Capitolo 9. At-Toba, versetto 82. Lasciateli dunque ridere un po' e poi piangere molto, come ricompensa per ciò che hanno guadagnato. Capitolo 20 Taga, versetti 124-126. E chiunque si allontana dal mio ricordo avrà una vita depressa, cioè difficile, e noi lo raduneremo, cioè lo resusciteremo cieco nel giorno della resurrezione. Egli dirà: mio Signore, perché mi hai resuscitato cieco mentre una volta che vedevo? Allah dirà: così vi giunsero i nostri segni e li dimenticaste, cioè ignoraste, e così sarete dimenticati in questo giorno. D'altro canto, le benedizioni concesse ai musulmani in paradiso sono un dono. Capitolo 7. Al-Araf, versetto 43. E saranno chiamati: questo è il paradiso che vi è stato dato in eredità per le vostre opere. Ecco perché una persona in paradiso sarà libera di usare le benedizioni che ha ricevuto come meglio crede. È quindi fondamentale comprendere la differenza tra il prestito concesso in questo mondo e il dono in paradiso, in modo che ci si comporti correttamente in questo mondo, ripagando il prestito ad Allah, l'esaltato, utilizzando le benedizioni che sono state prestate in modi graditi a Lui, come delineato nel Sacro Corano e nelle tradizioni del Santo Profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui. Chi agisce in questo modo ha mostrato gratitudine ad Allah, l'esaltato. Capitolo 2. Al-Baqara, versetto 172. O voi che credete, mangiate le cose buone, cioè le cite che vi abbiamo fornito, e siate grati ad Allah. Inoltre, la gratitudine implica la correzione delle proprie intenzioni in modo che agiscano solo per compiacere Allah, l'eccelso. Un segno di ciò è che una persona non desidera né spera in alcuna compensazione o gratitudine dalle persone che aiuta. La gratitudine con la lingua è dire ciò che è buono o rimanere in silenzio.
E come discusso in precedenza, la gratitudine con le proprie azioni è usare le benedizioni che ci sono state prestate in modi graditi ad Allah, l'Eccelso, come delineato nel Sacro Corano e nelle tradizioni del Santo Profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui. A chi si comporta in questo modo è stato garantito un aumento di benedizioni, misericordia e perdono in entrambi i mondi. Capitolo 14 Ibrahim, versetto 7. Se sei grato, sicuramente ti aumenterò in favore. Inoltre, comportarsi in questo modo è la prova pratica di cui un musulmano ha bisogno per ottenere pace mentale e successo in entrambi i mondi. Capitolo 2 Al-Baqarah, versetto 172. O voi che credete, mangiate le cose buone, cioè le cite che vi abbiamo provveduto, e siate grati ad Allah se è davvero Lui che adorate. Ciò indica ulteriormente l'importanza di comprendere che l'adorazione di Allah, l'Eccelso, è in effetti la sua obbedienza in ogni situazione e quando si interagisce e si usa ogni benedizione che è stata concessa. Ciò è ulteriormente supportato dal fatto che Allah, l'Eccelso, ha menzionato l'ottenimento e l'uso di ciò che è buono e lecito e lo ha collegato alla sua adorazione. Non ha discusso di atti di adorazione. Pertanto, l'adorazione di Allah, l'Eccelso, si estende ben oltre le 5 preghiere giornaliere obbligatorie, che richiedono meno di un'ora al giorno per essere eseguite. Allah, l'Eccelso, spiega quindi un concetto generale attraverso uno specifico, per incoraggiare le persone a obbedirgli sinceramente, poiché è nel loro interesse farlo. Capitolo 2 Al-Baqarah, versetto 173. Vi ha proibito solo animali morti, sangue, carne di maiale e ciò che è stato consacrato ad altri che ad Allah. In generale, le poche cose che sono state rese illegali nell'Islam sono cose in cui il danno supera i benefici percepiti. Ad esempio, prima del divieto di alcol e gioco d'azzardo, Allah, l'Eccelso, ha indicato questa regola affermando che il loro danno supera qualsiasi beneficio percepito che si potrebbe ottenere attraverso di essi. Ciò è ovvio per chiunque possieda buon senso. Capitolo 2 Al-Baqarah 219. Ti chiedono del vino e del gioco d'azzardo. In essi c'è un grande peccato e tuttavia qualche beneficio per le persone. Ma nonostante tutto, le regole dell'Islam sono in atto solo per il beneficio delle persone. Allah, l'Eccelso, non trae alcun beneficio o danno dall'obbedienza o dalla disobbedienza delle persone. Capitolo 60 Al-Mumtahana, versetto 6. E chiunque si allontana, allora in verità Allah è il senza bisogno, il degno di lode. Pertanto, si deve, per il proprio bene e beneficio, accettare e agire in base agli insegnamenti dell'Islam, il che implica l'uso delle benedizioni che sono state concesse in modi graditi ad Allah, l'Eccelso, come delineato negli insegnamenti islamici, poiché questo da solo conduce alla pace della mente e al successo in entrambi i mondi. Capitolo 16 An-Nahl, versetto 97. Chiunque compia il bene, sia maschio che femmina, mentre è credente, certamente gli faremo vivere una buona vita, e certamente daremo loro la loro ricompensa nell'aldilà, secondo le loro migliori azioni. Altrimenti, le stesse cose terrene che possiedono diventeranno una fonte di miseria, stress e problemi per loro in entrambi i mondi, poiché hanno perseguito le cose che li hanno solo danneggiati sia fisicamente che mentalmente. Capitolo 9 At-Toba, versetto 82. Lasciateli dunque ridere un po' e poi piangere molto, come ricompensa per ciò che hanno guadagnato. Capitolo 20 Taga, versetti 124-126. E chiunque si allontana dal mio ricordo avrà una vita depressa, cioè difficile, e noi lo raduneremo, cioè lo resusciteremo cieco nel giorno della resurrezione. Egli dirà: mio Signore, perché mi hai resuscitato cieco mentre una volta che vedevo? Allah dirà: così vi giunsero i nostri segni e li dimenticaste, cioè ignoraste, e così sarete dimenticati in questo giorno. Devono comportarsi come il paziente saggio che accetta e agisce secondo i consigli del proprio medico, sapendo che è la cosa migliore per lui, anche se gli vengono prescritte medicine amare e una dieta rigida. Capitolo 2 Al-Baqarah, versetto 173. Vi ha proibito solo animali morti, sangue,
carne di maiale e ciò che è stato consacrato ad altri che ad Allah. La scienza moderna ha già dimostrato la natura malsana del mangiare cadaveri in putrefazione, sangue e carne di maiale. Macellare e mangiare animali che sono dedicati ad altri che ad Allah, l'eccelso, porta a una malattia spirituale che può corrompere la fede di una persona. Chi si comporta in questo modo inizierà a supporre che gli altri a cui dedica il suo cibo possano procurargli benefici in entrambi i mondi. Questo è uno degli atteggiamenti che ha portato al politeismo nella storia e può persino incoraggiare un musulmano a fare lo stesso, anche se il suo politeismo è sottile e non così ovvio. Capitolo 39 Az-Zumar, versetto 3. Indubbiamente, per Allah è la religione pura. E coloro che prendono protettori oltre a Lui dicono: li adoriamo solo affinché possano avvicinarci ad Allah in posizione. Dedicare cose agli altri può incoraggiare a fare affidamento sugli altri per intercedere e salvarli in entrambi i mondi, il che a sua volta incoraggia solo ad adottare un atteggiamento pigro e fuorviante per cui si persiste nella disobbedienza ad Allah, l'esaltato, credendo che un'altra persona li salverà in entrambi i mondi. Ciò porta solo a problemi e stress in entrambi i mondi. Pertanto, una delle cause profonde di questo atteggiamento è stata tagliata fuori nei versetti principali in discussione, per cui ai musulmani è stato comandato di adottare completa sincerità verso Allah, l'esaltato, agendo per compiacere Lui e non gli altri. Capitolo 2, Al-Baqarah, versetto 173. Vi ha proibito soltanto gli animali morti, sangue, carne di maiale e ciò che è stato dedicato ad altri che ad Allah. Come al solito, Allah, l'eccelso, indica quindi la natura accomodante dell'Islam. Capitolo 2, Al-Baqarah, versetto 173. Ma chi è costretto dalla necessità, né desiderandolo esso, né trasgredendo il suo limite, non c'è peccato su di lui. In verità, Allah è perdonatore e misericordioso. Chi è costretto a fare qualcosa di illecito a causa di circostanze estreme sarà scusato da Allah, l'esaltato, poiché non grava una persona oltre le sue capacità. Capitolo 2, Al-Baqarah, versetto 286. Allah non addebita ad un'anima alcun importo se non quello che rientra nelle sue capacità. Il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, ha confermato in un hadith presente in Sunan ibn Majah, numero 2043, che chiunque commetta un peccato per dimenticanza o per coercizione sarà perdonato da Allah, l'eccelso. Ciò chiarisce anche che tutti hanno la capacità di aderire ai comandi e ai divieti all'interno dell'Islam in circostanze normali. Pertanto, un musulmano non deve mai ingannare se stesso nel commettere peccati, mentre afferma di non poter controllare se stesso, poiché questa scusa non sarà mai accettata da Allah, l'esaltato, e quindi porta alla distruzione in entrambi i mondi. Un musulmano deve sforzarsi di aderire alla sincera obbedienza di Allah, l'esaltato, utilizzando le benedizioni che gli sono state concesse in modi graditi ad Allah, l'esaltato, come delineato negli insegnamenti islamici, e sapere che questo è nella sua capacità di ottenerlo. Questa è la persona che otterrà il perdono e la misericordia di Allah, l'esaltato, in entrambi i mondi, anche se capita che commetta peccati lungo il cammino in momenti di spensieratezza, poiché aderirà al sincero pentimento. Il pentimento sincero implica sentirsi in colpa, cercare il perdono di Allah, l'esaltato, e di chiunque sia stato offeso. Finché questo non porterà a ulteriori problemi, si deve promettere sinceramente di evitare di commettere di nuovo lo stesso peccato o uno simile e compensare tutti i diritti che sono stati violati nei confronti di Allah, l'esaltato, e delle persone. Capitolo 2, Al-Baqarah, versetto 173. In verità Allah è perdonatore e misericordioso. Mentre colui che adotta un pensiero illusorio, per cui persiste nei peccati mentre si scusa per sentirsi meglio, potrebbe benissimo essere privato della misericordia e del perdono di Allah, l'eccelso, in entrambi i mondi. Ciò porterà solo a stress, miseria e problemi in entrambi i mondi. Oltre 500 ebook, audiolibri, infografiche, podcast e blog gratuiti disponibili sul nostro sito web www.shaykhpod.com.